Sto tenendo una squadra io, eh, io sto tenendo una squadra, io sto tenendo una squadra, io sto tenendo una squadra, io sto tenendo una squadra Non è una, non è una Ma cazzi, la risata mi ha salvato la cecchinata, impazzisco Nooo, piccolo, come è tu, piccolo, nooo Vado, eh Morto, morto Kevin Garcia, fratello di Sophie Ramos, sua madre è una starroia, infatti Sì, sì, ma era la restare me lì, la resta tutta lì fallita Sì, sì, c'è gente ovunque, c'è, infatti meno Oh, c'ho uno davanti Peccato, un HP morto C'è altro dietro, aiuto, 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 aiuto Eh, non ho più mazza, è andata Devo confermare il suo coglione Eh, qua, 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 vuole restare un amico, è fuori da me Non ho più colpi Eh, neanche io, neanche io, deve agionare così 24 Ahia, dietro, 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 dietro Parto questo? Ho un colpo di pompa Eh, raga, dovete venire voi Minchia Mi lasciate qualcosa o no? Ma un mazzo, qualcosa Oh, non ho niente Non ho manco il mazzo Ma io non ho più mazzo Ma com'è possibile? Cognoni! I mazzo! No, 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 basta Mi avete rotto i coglioni, vado al bunker Ronnie, quanti cazzo gli mazzai? Sette pilli Ma non è vero mai, tomano troia, Ronnie Avrei fatto qualche discurso No, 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 no Sì, sì, sì No, no, Ronnie Sei un bastardo Ma c'è una pizza se volete Solida, solida la pizza Ah, mi dammi il gel Ecco Eh, è giusto così Cazzo lì, i coglioni di merda Basta Dai, dammi, entra su Twitter Scrivi LF2, per favore Ma perché Twitter? Eh, su L, su Twitter, no? Non si fa così Non so, a me piace la figa Non lo uso Twitter No, prendo la mia, guarda Io ormai non mi sento più Parte di questa squadra Oh, non ho rebuttato Io ho 12.000 Se muoio, cazzo vostro Non me ne prega niente Guarda, adesso prendo pure questo Prendo il cecchino Guarda Bam HS Ragazzi, sono in due da me, ragazzi No, non sono in AIG No, no, no Non ho più niente Sono morto, sono morto, sono morto Dentro, dentro, dentro Vazio, vazio, vazio Cazzo, dove cazzo vai? Cilla, cilla, cilla Mi ha trovato dietro, regà Vai, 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 vai Ho 12 HP, eh Aiuto Tutto all'aria Distrutto questo, 60 wide Te lo join, sono pazzo Non ti è finito Ma come fate? Ma è 60 wide Di 42 Morto, TikTok Nessuno ti caga, coglione Perché c'è un'annata col GL? Qua, qua Madonna È dietro quello col GL Coglioni Guardate, mi ciò che è mio Ah, ma sono in quattro, porco Guarda, prendo pure il perk E c'è questo esplosivo Guardalo, mamma Se mi seguo Ma quanto è bello avere il GL nel loot Mamma mia È bellissimo È morto Crackato uno Ok Chill col bait L'ho già perso Sto madre è una troia Allora, bro Io non ti dico un cazzo, ok? Tu, rebutta Hai buona fortuna Ellie, crash, parlo Dai così Odax Sei mio Dai, tranquilli ragazzi Ce la faccio Guardate come non morite in volo Io vado a pushare quelli della cash Perché sono pazzo Passi ancora One hit, one hit Morto, morto, morto Tu, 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 tu Prendi tutto Odax Prendi Ciapa, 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 ciapa E Nezak la claccia così Il dio Non è una Ma cazzi La risata mi ha salvato la cechinata Impazzisco Sì, arrivo, arrivo Sono qua Partito la zero cash Morto Madonna No Non mi serve Sono un fenomeno Attenzione Cacca 1v2 È partito È partito Sulla faccia Parte Vai là Cacca entra Ma che cazzo Ma questo mi è volato con roccio fuori È qua, è qua, è qua Cacca lo puscia Mamma mia Cacca Cacca Per la win del Milan Sì Ho qualcun altro che mi spara Passi, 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 passi Ma non l'avete ucciso Partito la zero cash Dalle scalette la scala La mia scalata davvero Red Mi date I razzi Dio Bombe, bombe Vado, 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 vado Vado Ho sento a baniera Parsi Non so dove sono Qua, qua Passi, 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 passi Madonna Sto correndo come Bravissimo cari Cazzo pizzo Sopra l'isola sopra Dove è l'isola? Dove è l'isola? Andiamo l'isola Andiamo Andiamo Faccio una sviluppo in prefire Rift Sono pazzo Partito la zero cash Dalle scalette la scala La mia scalata davvero Red Dio Brem Ma non c'è nessuno ragazzi Ah no c'è uno Hittato uno Craccato E quello lì è quello che ho craccato No non è quello lì Non è quello lì No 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 Morto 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 Ah Sparano di qua Sparano Sparano sono pazzo Di qua Di qua Di qua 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 davanti a me Davanti a me Sì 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 Sono pazzo Ma c'è davvero Madonna Mi ha scopato il culo Aiuto È pazzo coraggio questo Non sta molto bene Mamma mia No Piccolo Come è troppo Piccolo E' uno è da me Quanta Qua la scuola Qua la scuola Qua la scuola Io no Ho una scuola da me Ma Sì io ho tutto Ronny Però devi venire da me Tenendo una scuola Dio eh Io sto tenendo una scuola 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 Dio che trova un'action I due gli altri li uccidi Ah merda 140 No ma che flic li ho fatto Precato 120 A me è uno Sto tenendo una scuola Io sto tenendo una scuola Vieni qua Quanto? T'è nato La cara È nata Mentality gone Mentality gone Completely Partito Nezak sulla fascia Attenzione Kakai Merda Ricolo Suo cross morbido Arrivare ora il digno Go del mio Lo sai per un gol Daresti anche la mano Di Adriano Pondo si sa Gioco di Manie Da Villani Nero azzurri Molto più nero Che azzurri La seconda squadra Milano 70 giocatori Se ne fosse Uno italiano Rosica Interista Rosica Mamma mia è partito È partito Cacca sulla fascia Attenzione Mamma 148 Prefire Sono il dio Il re Il miglior Pieno Come un'uvetta Questo Andata Andata A prendere l'uva Col paparino Vado Morto Morto Kevin Garcia Fratello di Sophie Ramos Sua madre È una star roia Infatti Vado Vado E la la Lauretta Grazie per il 18 Vieni qua Che ti scopo tutta Vieni qua Vado Cione È qua 92 white Non ci voglio credere Madonna mia Sono pazzo In full high Nezac 77 Joina Morto Don't forget to bed Non ricarica neanche la mitra Perché è completamente pazzo È uscito di testa Joina qua Potrebbe essere morto Per il nezacchito Potrebbe essere andata Non è vero Invece è ancora vivo Il fenomeno Regione cacca Entra nella destra Morto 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 Siamo 3v1 ragazzi Siamo 3v1 Siamo 3v1 Mamma mia col gel Mi sento proprio pazzo Dove dove No no Lo puscio io Lo puscio io Vieni qua Vieni qua Coglioni di merda Dov'è Dov'è No è ancora più sotto No ho tirato una granata al cielo Oh buonasina Dai Oh no merda La mia mitra di scarica Vieni vieni Ciao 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 Madonna Il fenomeno Però la lauretta va Potevi evitarti No lauretta Via Mi la scopo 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 Grazie a tutti